Voi che vivete sicuri nelle vostre tibili tappe, voi che trovate tornando a sera il cibo caldo e i miei amici. Viderate sempre il comune, che la cura è educata, che non conosce pace, che lotta per il meglio tanto, che vuole per un sì o per un no. Così gratis è questa una donna, senza capelli e senza nome, senza più forza di ricordare, vuoti gli occhi e prezzo il diretto, come una rana di terra. Grazie. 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 Grazie.